e vo' uo' t'umasi, c'è i menan vuoi, a te porna tipina vasto. Toromi a banca e c'è sti cucina, casteggo mai so mi treferò. Tofa c'è spiccezze, m'upirte gau, arte ti vaggio sto stomaco. Uazzate il fommu e shi sozzo pai, c'i noste iettosu c'è hina fai. Pratonta, pratonta, emittimo lei, stegui tu masi, ti stimirizzi. Ume, sa zucca roene gliceo, a potenercete, serina pi? Della canoscio, leone tammaddia, calatanitto evo, ti torò? To se padruzzule, chlore, c'è aspre, stevne si mesa e si puprato. E vo' cucchieo, c'è mia pao' nanghiso. De caenene ascari, o po' da mulei. Na dopo se ne pucessu, ti canno, sirno e nattafaro cinnitto e dio. Ti clannete orio, muleone tattia, fenete cidro e cesto nero. Detti e chie cesso, detti prepia, ma avra sporuggia storodino. Vuh, o saracinico, i spirteno clasi, fonazzi e nanandre po' atto corafi. De poi metto rice lei, fato, fato, puri scorza a te lisi, lise vuoi. Arte o le momumi li, puro e glossa. Ti no sta orio, muleone nomeni. Cetienapulo, tiene gliceo. Matadontia, ocazizzo, satia. Salio cerò, possa ime famena. Troo ce tro, ce pleo pina vasto. Da cannoena, da canno e nanaggio, ci so gliceo, muggomoni o lemò. Vuh, sorteggiamo, ti stemundenni. Eciliamo, ti giurisemali. Minecchitezzete, essozzo milisi e napaufeonta. Vuh, stemundenni. Arte steocaio. Um, steocaio. Arte carcerosa calai cilia. Iatito muso. Ti canonite. Tocchietem molionaggio zomig. Tagai cea đ lên. Tocchietem. Tagai cea journey t pedals. Amorten, tamendi. Tocchietem. Cameras parsi. Tocchi. Cameras, Trackagem. Lopulto habita. Aworten. Grazie a tutti